fa comunicare, fa trasmettere e ricevere cose belle e ci fa creare opere d'arte, perché era il canestro di frutta che ho fotografato, così. Ista muda. In s'entrada de su bosco no intendo sas paraulas quizás nem de humanas, ma intendo paraulas cruz noas que vaedan anticus e ozas in detta. Escuta, proede, da esa nues esterridas, proede in sos tramalitos alamatos e brujados, proede in sos pinos iscatosos e pungenti. No, essere foglia, che si imbevi di te, si nelle fibre, che lo uniscono al ramo, e il ramo al tronco, e il tronco al suolo, e tu dentro le vene passi, e ti... Il cuore nel petto è come pesca intata, tra le palpebre gli occhi sono come polle tra le erbe. Grazie intanto al nostro direttore che ci ospita e alla dinamica Alessandra Sorcinelli che con la sua verve anima la poesia e l'autunno e le mattinate. Leggerò alcuni versi, certamente qui dove c'è addirittura un manoscritto del 1300 di Dante Alighieri, insomma, scusate, ho tentato di dare corpo ai miei sentimenti. Che caldo, che tepore, che gioia la mia casa quando fuori infuria la tempesta. Col naso schiacciato alla finestra vedo venirmi addosso coriandoli di pioggia sospinti dal vento. Che caldo, che tepore, vorrei uscir fuori e subito rientrare per centuplicare questa sensazione, ma è un caldo artificiale e il vento ha cambiato corso. Seguo con lo sguardo gli oggetti che sballotta, chissà dove li porta. Come vorrei andarmene con loro. Non passate per la mia strada, ch'io non pensi che sia lei che viene. Non bussate alla mia porta, ch'io non pensi che sia lei che viene a chiedermi d'amarla. Non chiamatemi e non cercatemi, non chiedete di me a nessuno. Lasciatemi in pace, da solo, ch'io possa pensare a lei. Luciano. Sì, forte e chiaro, ma direi con le note. In un tramonto muto scopri l'ombra del tempo e la tua resa segreta, come di ramo in ramo leggero, un cadere d'uccelli cui le ali non reggono più. Sì, ci trae pure in danza Levia, il satiretto. Ma tien sul capo suo un vermiglio elmetto ricoprente la gota a mo' dei frigi, a mo' del biondo cavalier Parigi, nudo e in tutte le membra egli è perfetto.